Diciamo insieme, reddici santi, Signore, perché Tu sei santo. Padre Santo, Tu è che ci chiamiamo e siamo realmente i Tuoi figli. Fa che la Chiesa ti glorifichi su tutta la terra con la luce della Sua santità. Diciamo insieme, Reddici santi, Signore, perché Tu sei santo. Padre Santo, che ci inviti a camminare in maniera degna della nostra vocazione, per piacere a Te in ogni cosa, benedici le istituzioni civili e l'inglesiale di Sorrento, i naviganti, gli pescatori, gli agricoltori, gli artigiani, gli emigrati sorrentini, e fa che noi tutti, nel vivere quotidiano, portiamo frutti abbondanti di opere buone. Padre Santo, che ci hai riconciliato in Cristo, custodisci quanti credono nel Tuo nome.